biglietto e la partita se la sono fatta raccontare da quelli davanti. Partita comunque sofferta e spettacolo a guizzi. L'Empoli ha dovuto inventare difesa e centrocampo e all'ultimo momento forfè di Della Monica e Casaroli disponibile solo un tempo, il primo. Perciò ha compiuto davvero il miracolo di reggere al Napoli, che a sua volta ha sofferto l'assenza di Banni senza togliere nulla a Volpecina, che finirà tra i migliori per rendimento. Napoli, per nostro conto, che ha amministrato il campionato qui a Empoli, pur tentando di vincere con qualche accelerazione improvvisa. Romano ha assaggiato la bravura di Drago e Ekstrom gli ha risposto per Garella. Maradona non è lui, tutta la squadra gioca a denti stretti, soffre e allora lui si diverte, rovescia per la platea che applaude e non per Caffarelli che non se l'aspetta. Poco dopo la mezz'ora è Drago, subissato di applausi. È l'ultimo guizzo costante del Napoli del primo tempo e poi si passa appunto ad amministrare senza rischi. Secondo tempo, falsa vivacità, ma si gioca per non farsi sorprendere sull'uno e sull'altro fronte. Maradona, lui, giocherella sempre e il 6 almeno vuole guadagnarselo. Il Napoli nicchia, ma va in gol senza l'autorizzazione di Casarin, perciò non vale. Punizione, trattenere il respiro e poi giù l'applauso doppio per Drago e per Maradona. Va bene, diciamo pure così che Garella oggi ha la porta inviolata anche se non è stato veramente un Drago. Beh, Drago oggi ha fatto 2 o 3 belle parate. Io dicevo prima che l'Empoli ha avuto un'occasione, noi ne abbiamo avuta qualcuna in più. Forse il risultato sta un po' stretto noi, ma d'altronde fuori casa un pareggio è sempre da sottoscrivere. È vero che voi state amministrando un campionato fino al trionfo finale? No, non stiamo amministrando niente, noi andiamo su tutti i campi e cerchiamo di vincere. Oggi abbiamo pareggiato. Quindi avete pareggiato, allora è merito dell'Empoli? Ma l'Empoli ha fatto la sua partita per questo pareggio, c'è anche del merito suo, certo aver imbrigliato questa squadra e avergli concesso molto poco, specialmente nel secondo tempo. Allora sta qui il merito del Napoli? Il merito del Napoli è quello di cercare di vincere sempre, perché quando ci contentiamo di qualcosa magari ci va male, invece vogliamo sempre vincere, non vogliamo assolutamente speculare su questo campionato. Come dicevo prima, però non è vinto niente perché mancano ancora delle giornate, le altre squadre non hanno mollato come giusto e noi andiamo avanti però domenica per domenica, senza mai pensare che certo ci avviciniamo di più alla tappa. Ecco, per concludere in maniera serena, perché poi è stata una bella partita sul piano dello sport, il trionfo sì, certo, questa è la cosa importante, io lo dico sempre, l'importante è questo. Mi è sembrata una giornata spettacolare nel senso che incitamenti da una parte e dall'altra, ma per la prima volta non ho sentito né uno sfottò né da una parte né dall'altra, questa è una grandissima cosa. Ecco, per concludere così il trionfo di Garella, quando Garella segnerà un gol? Appena mi fanno tirare un rigore, perché io sono infallibile, non sbaglio mai. Guardate con attenzione questa immagine emblematica. A liberare, dopo un batti e ribatti al limite della propria area, è Maradona, è proprio lui costretto in difesa dagli attacchi veronesi. È l'immagine di un Napoli che per la prima volta in questo campionato si trova in balia di un avversario più concentrato e più veloce nelle manovre offensive. Un Napoli generoso come sempre, ma privo di lucidità, incapace insomma di imporre il proprio gioco. Detto questo, va spesa qualche parola per il Verona. In difesa non sbaglia nulla, con Ferroni che blocca Maradona. A centrocampo ritrova con Di Gennaro validi schemi offensivi. Elchiar e Pacione, mobilissimi in avanti, disputano poi in coppia la miglior partita del campionato. Delle 3 reti del Verona la prima arriva su calcio piazzato. La difesa colpevolmente resta ferma, mentre Pacione in elevazione trova lo stacco vincente e l'angolo alla sinistra di Garella. Il Verona trova a questo punto larghi spazi in avanti, nei quali si inseriscono insieme a Pacione, Galia, De Agostini e Tricella. E proprio su una conclusione di Tricella, Renica fortuitamente devia il pallone nella propria rete. Per il Napoli non è veramente giornata.
Visto che Maradona resta lontano dall'area, è Renica che si inserisce in avanti, ma stavolta non trova la rete. Il terzo colpo, quello del definitivo KO, arriva sul rigore, decretato per un fallo sul sempre intraprendente Elchiar. L'azione è veloce e si sviluppa sulla destra, Ferrario mette a terra Elchiar. L'arbitro Longhi non ha dubbi, nonostante le proteste dei napoletani. Dal dischetto il danese non sbaglia. Alla fine del primo tempo, ecco il commento di Azeglio Vicini. Ma è un primo tempo da risultato abbastanza imprevedibile, direi, perché è un 3-0 pesante per adesso, che però il Verona ha meritato per la sua aggressività e velocità. Non so come andrà la ripresa, ma certamente sarà difficile. Il Verona che personalità è emersa, Vicini? Ma personalità, questo, le partite si parla sempre di squadra, credo che sia la squadra che sta facendo una gara coraggiosa e con molta iniziativa. Nella ripresa non cambia nulla, il Verona potrebbe passare ancora in contropiede in uno stadio dove non si sentono più i 15.000 tifosi napoletani. Anche la capolista potrebbe segnare, ma quella di oggi è veramente una domenica nera. Prima è Giuliani bravissimo a mettere in angolo il rigore di Maradona. Poi sarà la traversa a dire di no a Carnevale. Verona riserva così per la capolista un boccone amaro. Non è la prima volta che questo accade nella storia dei campionati italiani. Ora la domanda che tutti si pongono è se questa sconfitta sia un fatto isolato o un vero campanello d'allarme. Cerchiamo di capirlo dai volti e dalle parole dei giocatori del Napoli. Siamo ancora primi, abbastanza tranquillamente, anche se oggi nervi saldi. Certo, tocca essere sempre così moderati, sia nell'euforia che nella delusione. Ecco, come interpreti questo 3-0, questo risultato che forse è troppo? Ma forse noi potevamo fare 1 o 2 gol, loro hanno fatto 3 gol e sono stati bravi. Il merito va al Verona, ha giocato un bellissimo primo tempo. Noi siamo stati un po' ingenui su alcune giocate, però il Verona ha meritato. Il fatto di sottogamba non credo proprio. È solo il fatto che, niente, dopo aver preso il primo gol abbiamo dato modo a loro di giocare come sanno, in contropiede, e lì è finita la partita. Ma adesso è più difficile perché il vantaggio si è dimezzato. Comunque bisogna restare tranquilli e andare avanti, consapevoli che il campionato si vince all'ultima giornata. Siamo tifosi degli azzurri, siamo del comando Bra, forza azzurri, ale ale, ale ale, ale ale. Palomella, una partita importantissima, una partita che voi seguirete con particolare palpitazione. Tiferete tutto Napoli e tutto Maradona? Sì, noi non ci stancheremo mai di fare Napoli perché la squadra del nostro cuore l'abbiamo amato quando stava andando in Serie B, figuratevi adesso. Come accoglierete Maradona? Alla grande, come sempre. Come sempre. Diego, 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 Diego. Capello, una platea nuova per lei il San Paolo in veste di mister. È un esordio, adesso saranno tutte nuove, però vedo che un grande pubblico, uno stadio stupendo, un bellissimo terreno di gioco. Speriamo che la partita decisiva, direi. La gara sia divertente come è divertente tutto quello che vediamo qui attorno. La platea, 90.000 persone, incasso record 1 miliardo e 863 milioni, è con Diego e lui ripaga subito la sua folla con una serie di finte che rincuorano tutti. È punta e al tempo stesso rifinitore, seguito come un'ombra da Filippo Galli. Il Milan è disposto bene, ha idee chiare e dimostra anche di avere precise intenzioni offensive. E allora è Garella a dover intervenire e lo fa benissimo in più di un'occasione, specialmente quando Etli si esibisce nei suoi numeri preferiti. Capello ha tamponato opportunamente le falle prodotte dalle assenze di Galli in porta, Tassotti e Bonetti. Maldini e Manzo non fanno rimpiangere gli assenti, ma chi dà l'impressione di essere in grandissima giornata è Giordano,
che in avanti fa letteralmente impazzire Maldini sulla fascia, dove si sposta spesso per dare spazio a centro a Carnevale. È tanto produttivo il suo lavoro che dopo il turbinante inizio del Milan, alla prima buona occasione crea le premesse concrete per il gol dell'1-0 che Carnevale trasforma in perfetta elevazione. È come se un incubo fosse svanito all'improvviso, sicché non impensierisce più di tanto né Ferrara che lo sorveglia, né De Napoli che controlla l'incursione veloce di Etley. Il Milan reagisce colpo dietro colpo, la panchina incita a non mollare, ma padrone del centrocampo diventa via via, con lo scorrere dei minuti, la squadra di bianchi. Fellaino è al suo posto scaramantico, mentre il lancio di sacchetti di sale aveva abbondantemente circondato la panchina rossonera. Potrebbe segnare subito ancora il Napoli, ma il tiro del pimpante Carnevale finisce fuori di un soffio. Un gol è poco per avere la certezza dei 2 punti, specialmente contro un Milan come quello che si vede al San Paolo. Ed allora, auspice il solito Giordano, Maradona regala a chi crede in lui la perla della giornata. Rivediamola anche da altra angolazione, la rete del 2-0 che assicurerà la vittoria alla leadership del campionato. Donadoni, che Bruscolotti dall'alto della sua esperienza aveva annullato nel primo tempo, viene sostituito da Zanoncelli, un mediano di spinta validissimo. La fatica comincia a farsi sentire perché il ritmo è elevato e il caldo non è indifferente. Chi invece non sembra esserne condizionato è Giordano, che senza la deviazione di Franco Baresi avrebbe potuto firmare legittimamente un gol. Le ammonizioni fioccano e come? Perché Lobello, dopo aver ammonito Wilkins e poi Maldini, estrae il cartellino giallo anche per De Napoli e lo farà in seguito per Franco Baresi. Se la perla di Maradona ha fatto andare in solluchero i napoletani, questa doppia gemma dei rossoneri, con protagonisti Wilkins e Zanoncelli, può ben far inorgoglire i tifosi di fede milanista. Il Napoli risponde con un'azione all'altezza, forse un tantino troppo alta. Poi il gol di Virdis, nulla da invidiare alle segnature precedenti, con tanti auguri per la sua speciale classifica di capocannoniere. Il fischio di Lobello libera tutti da tante ansie e regala soddisfazione al tanto criticato Maradona. Diego, un gol importante il tuo, vero? È importantissimo perché dopo una settimana dove nessuno credeva nel Napoli, abbiamo vinto contro una grandissima squadra che è il Milan. Capello, mi sembra che ad onta del risultato questo Milan è in salute però. Beh, ha fatto un'ottima gara secondo me, abbiamo pressato il Napoli, nel secondo tempo abbiamo creato 3 palle gol, una l'abbiamo realizzata, anche però nel primo tempo eravamo stati molto pericolosi. Direi che è stato bravo il Napoli perché ha avuto 2 occasioni da gol, ne ha sfruttate tutte e 2, soprattutto nel primo tempo. C'era un po' di polemica da parte di Maradona, alla fine ci ha confessato che finalmente il Napoli ha dimostrato ancora di vincere, di voler vincere, quindi tutto quello che si era detto alla vigilia non era assolutamente vero. Voi come l'avete vissuta questa vigilia? Ma tranquillissima, perché il Napoli ha sempre fatto il proprio dovere. L'unica partita nella quale è andata male purtroppo è stata a Verona. Guarda che si nasconde dietro di te, guarda, si nasconde dietro di te un altro grande. Perché ti nascondi, Giordano? Grande, mi nasconde. Giordano, no, dicevo prima con Sandro che voi due siete stati veramente 2 uomini portanti dei reparti. Tu intanto hai creato gli assist per i 2 gol, potevi anche andare a segno, è mancato quel pizzico di fortuna. Ma penso tutti quanti, al primo e al 13esimo hanno dato tutto quello che potevano, e noi 2 pure abbiamo dato il massimo. L'importante in queste ultime partite appunto è dare il massimo, non è che si può andare a vedere lo spunto bello o brutto. Diego, O Sole Mio a Como, non si era mai sentito, lo sai? La famosa canzone napoletana. C'è sempre una prima volta per tutto, credo che la gente del Como è stato un gesto
bellissimo da parte della gente del Como a mettere questa canzone. Senti, qui c'è tuo fratello Ugo, ce lo vuoi presentare? Sì. Presento a tutta l'Italia Ugo. Ciao Ugo. Ciao. Senti, allora in Coppa Campioni quest'altro anno ci saranno i fratelli Maradona o no? Prima dobbiamo passare questo campo che è molto difficile, dopo si vede, no? si parla di Careca, si parla di Ugo. Io che posso dire? Mio fratello è mio fratello. Se viene Careca lo aiuterò tutto quello che possa, ma se viene mio fratello meglio. Da Como il Napoli ormai vede lo scudetto sempre più a portata di mano, poi per Carega o per Ugo ci sarà tempo, sceglieranno Bianchi e Ferlaino. +3 a 180 minuti dalla fine vuol dire quasi esserci, ma quanta paura per i ragazzi di Bianchi che in riva al lago hanno sofferto e lottato, respingendo a fatica un Como per nulla intimorito e remissivo e poco disposto a fare la parte del parente povero. Il primo tempo trascorre tra i canti e suoni di 10.000 napoletani provenienti anche dalla vicina Svizzera. In campo però non succede nulla, almeno vicino alle porte di Garella e di Paradisi. In mezzo al campo invece se le danno di santa ragione. Il comasco Bruno rincorre il suo cognome napoletano Giordano e sono scintille. Sull'altro fronte non gli sono da meno la coppia dei sederini famosi Ferrara e Borgonovo. Ma di fatto nei primi 45 minuti c'è un solo boato, quando segna l'Ascoli e il Senigallia partenopeo esulta. Ben altre emozioni ci riserva invece la ripresa. Tempestilli e Bagni entrano in contatto. L'arbitro Bergamo controlla le sue pulsazioni cardiache e dice non c'è rigore. E poi Garella a trattenere il respiro quando Tempestilli, gran prova la sua, mette al centro dopo una bella triangolazione per Borgonovo che arriva in ritardo all'appuntamento. È il momento migliore del Como, più spavaldo, più sicuro e deciso a fare lo sgambetto alla primatista. Mondonico gioca la carta, Giunta, che entra al posto di Todesco e l'attaccante va a segno al termine di un'azione veloce che trova la difesa napoletana in affanno e distratta. Solo le notizie di Ascoli tengono alto il morale dei tifosi partenopei che hanno un'altra fitta al cuore quando Giunto prova dalla corta distanza. Ma anche Bianchi non si fa trovare impreparato e sullo scacchiere imposta la mossa Volpicina più fluidificante di Sola e manda in campo Caffarelli per Buscolotti. Ed è proprio Volpicina ad impegnare Paradisi con un pronto tiro ravvicinato. Il pareggio è nell'aria, il Napoli non ci sta a perdere, spinge con il suo centrocampo anche se Maradona non si vede e Giordano è ben controllato. E allora ci pensa Carnevale a trovare la felicità con la collaborazione di un braccio Galeotto. Ma lo scudetto vale pure uno scherzo di Carnevale, vero Paradisi? Sono uscito su un cross dalla destra, sulla testa di Giordano, ho respinto la palla e Carnevale, e la palla stava andando via, Carnevale l'ha stoppata con la mano, col braccio e poi ha tirato in porta e ha fatto gol. Gol irregolare per lei dunque? Secondo me sì, perché lui l'ha stoppata di mano e poi ha fatto gol, dopo è stato facile, però prima l'ha fermata con la mano, se no la palla andava via. Napoli dopo la partita, scutiamo un po', Bruno Giordano, c'è Ugo, vieni Bruno, un attimo solo, sì, anche se c'è un momento di euforia, è mezzo nudo, ma vale bene un'infreddatura Bruno, no? Un pareggio importante mi sembra, ce l'ha messa brutta la partita. Ma sì, loro hanno fatto un grandissimo gol, noi abbiamo reagito, abbiamo preso il pareggio, poi abbiamo saputo il risultato dell'Inter, per cui aspettiamo domenica la Fiorentina per poter far per festeggiare? Sì, senz'altro. Senti, come mai questo Napoli mi sembra che gioca meglio ora in casa che in trasferta, mi pare, non sei d'accordo? Ma forse così abbiamo cambiato un pochino il tipo di gioco, adesso con Carnevale sfruttiamo più i palloni aerei e di conseguenza giochiamo meglio in casa, anche però fuori casa questo è un risultato importante e anche difficile da fare. Senti, l'euforia dentro, visto che vi siete abbracciati, come fosse finita? No, ancora non è finita, stiamo diciamo al 99% campioni d'Italia, però manca quell'1% che ancora non è matematica. Lo vedi lo striscione, l'ultimo chilometro? Sì, siamo addirittura d'arrivo, speriamo di non forare. Ciao. Il San Carlo, riverente, si inchina allo scudetto del Napoli.
ed anticipa di un giorno la programmazione del Fidelio. Beethoven lascia il posto a Maradona. La folla del San Paolo ringrazia e saluta i suoi campioni. Non solo Maradona o Bagni o De Napoli, ma anche Volpecina, Romano, Muro, insomma quelli che soltanto ieri sono approdati a Napoli e che hanno contribuito a centrare questo obiettivo inseguito da 60 anni. Un obiettivo che Ferraino ha costruito in 18 anni di presidenza. Il pareggio è come una doccia scozzese, ma intanto le radioline avevano diffuso la notizia che l'Inter perdeva a Bergamo. Ed allora, quando il pallone calciato da Baggio buca la barriera e sorprende Garella, c'è rammarico, ma non tristezza. La partita non ha più storia. Il Napoli è oramai campione d'Italia. Al fischio finale di Peretto c'è grande entusiasmo in campo e negli spogliatoi. 17:47, 10 maggio, Napoli campione d'Italia, Bianchi! Napoli campione d'Italia! Sono soddisfatto, abbiamo fatto un buon lavoro, sono 2 anni che facciamo dei sacrifici e sono soddisfatto. Non eri nella pelle, guarda, abbracciavi i giocatori, guardavi l'orologio. Ho visto gli allenatori vincere gli scudetti, ma tu non hai saputo nascondere anche adesso. È vero, noi è 60 anni che qua non si vince, pertanto devi immaginare la pressione a cui siamo stati sottoposti per tutti questi 2 anni. Hai mai pensato di perdere questo scudetto alla fine delle ultime giornate? Sì, perché tu sai l'insidia per chi gioca al calcio, non sei mai oggi sono sicuro. Senti, quando hai capito di aver vinto lo scudetto con questa squadra, una squadra che non è stata per nulla data come favorita all'inizio? Penso dopo la vittoria di Bergamo. Lì hai capito che avevi il titolo in mano? Sì. Tocca aspettarlo in mezzo. Diego, hai fatto un giro olimpico il tuo. Hai voluto salutare di persona questi tifosi meravigliosi. Che hai sentito? Che hai provato, Diego? La cosa più grande della mia vita, veramente, perché io ho vinto qualcosa, però campione del mondo. No, il problema è che non l'ho vinto nella mia terra, capito? Mi hanno tolto di festeggiare nella mia terra nel 78, per quello questa è la festa più importante della mia vita. Napoli che significa per te a questo punto? Mia casa sicuramente. Senti, quando è che hai capito di aver vinto il titolo, Diego? Quando? Adesso, quando l'arbitro ha detto finito, perché io ho vinto tutto soffrendo e questo non è stato diverso. Senti Diego, ma se tu dovessi fare un titolo su questo titolo, sulla tua squadra, che parole useresti? Meritato, meritatissimo. Meritatissimo. Un messaggio agli sportivi, napoletani, italiani, di tutto il mondo. Credo che abbiamo vinto tutti insieme, non è che abbiamo vinto noi e la gente che sta qui, ha vinto anche la città di Napoli. Le sensazioni sono incredibili perché vedere tutta questa gente che abbiamo sofferto per 10 anni insieme, penso che quello che abbiamo fatto oggi o quest'anno era il minimo. D'ora in avanti dobbiamo cercare di dargli ancora più soddisfazioni di queste. Il fatto che il Napoli non era favorito, penso Napoli che poi vince il titolo, una rivincita, una rivalsa, cosa proprio? È solo frutto di un lavoro fatto bene da tutti quelli che lavorano o che hanno lavorato soprattutto in questi ultimi 2 anni. Penso che adesso il saluto migliore vada al commendatore Allodi, che il suo scudetto sia la sua salute e che possa migliorare e star bene.
più scalmanato di tutti! Sì, sono 18 anni, se permette! Allora fai intervista. Faccio l'intervista, dai. Guarda, qui c'è Giordano. Guarda, Giordano, che hai provato con questo titolo? Ma gioia immensa che la telecamia madre. Grande, sei grande come uomo che hai peccato. Adesso... Nando! Che ti ha sembrato la gente, Nando? Stupendo, sono veramente meritato questo scudetto perché è stata una cosa stupenda! Grandi! Alla tota, adesso alla tota. Sì, alla tota. Mi lasci fare a tutti quanti?